Questa iniziativa è molto importante perché, analizzando i dati statistici, la prevenzione ha dato un importante contributo nella lotta al tumore al seno, perché la percentuale di guarigione è aumentata. Infatti, se la malattia viene presa nella fase iniziale, le possibilità di guarigione sono più alte del 90% e in più la stessa terapia risulta meno invasiva. Questo evento Onde Rosa che realizzeremo domenica 19 ottobre non è solo una semplice passeggiata, ma all'interno ha tanti contenuti, perché in primis è un momento di sensibilizzazione della prevenzione che è molto importante. Secondo punto è un momento di aggregazione e di sostegno per stare vicino a chi sta attraversando questo percorso nella malattia. Terzo punto è un momento di raccolta per dare un sostegno alle associazioni che svolgono l'attività di volontariato all'interno del reparto dell'ospedale San Giovanni di Dio. Quarto punto è importante anche per portare alla ribalta il fatto che lo sport offre un contributo importante sia nella prevenzione e sia nella fase della terapia e della riabilitazione successiva. Quinto punto è anche un modo per celebrare quella che è l'opera e il valore delle associazioni che svolgono queste opere di volontariato all'interno del reparto di oncologia, perché il loro contributo dà un sostegno importante sia agli ammalati sia che alle loro famiglie. Il mese di ottobre è il mese rosa, il mese della prevenzione. L'associazione sportiva dilettantistica Sport Life Education, di cui io sono la socia e il presidente, Antonio Danna, abbiamo deciso di abbracciare un progetto. Il nostro progetto si chiama Onde Rosa e il fine è quello di abbracciare da un lato lo sport e dall'altro lato l'informazione consapevole. Informazione consapevole che nel caso specifico appunto del mese di ottobre che si tinge di rosa è la prevenzione. La prevenzione contro il cancro al seno. Onde Rosa nasce da questo punto. Rosa, chiaramente l'abbiamo appena detto, è il mese di ottobre. Onda, perché onda? Perché partendo da questo progetto l'associazione ha contattato varie donne che hanno avuto il tumore al seno ed è stato descritto da tutti come una tempesta che entra nella loro vita. Poco prima c'era la calma, dopo, quando arriva la parola cancro al seno, scoppia una tempesta. Questa tempesta dalle donne viene affrontata con forza, determinazione, ci sono sconfitte, ma ci sono anche vincite. E quando vincono, quello stesso mare che lo aveva sconvolte, che le aveva travolte, in realtà ritorna ad essere calma, ritorna a essere calmo, e l'onda ritorna a cullarle e a darle quella serenità che avevano prima. Da qui nasce il nostro nome del progetto, Onde Rosa. È un progetto che ha una doppia valenza, come dicevamo, unisce lo sport e la prevenzione. È una camminata itinerante solidale, ciò significa che noi cammineremo, indosseremo delle magliette di colore rosa, cammineremo con l'obiettivo appunto di formare un'onda rosa, ma allo stesso tempo daremo l'opportunità di avere informazioni sulla prevenzione, perché chiaramente l'affrontare questa malattia nasce ancora prima, nasce dalla conoscenza, dalla prevenzione.